che non capisci niente è una brutta parola no non è una brutta parola no non capisci niente è una brutta parola? si chi te l'ha detto? mamma guardate come sono bella e fashion non ho bisogno di vestiti ma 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 sta sera si sbucci la banana la banana la banana col biscottino Sofia Sofia did you take my phone? no che bella ahahaha fare lo scorfano brontolone quando la vita si fa dura sai che devi fare? no non lo voglio sapere sì tu e nuota nuota e nuota e noi che si fa nuotiamo nuotiamo vedi? vai mangia un po' di carne stai su dieta? no mangia un po' di carne? su dieta E cosa mangi? Fufficini I fufficini mi fanno bello Allora, ricapitoliamo L'attaccante attacca Il difensore dipende E il centrocampista centrocampa Mi ricordo che mia nonna diceva sempre Una banana al risveglio ti fa sembrare tutto bello Una banana di notte, beh, quello non si può dire, è volgare Era simpatica mia nonna Buonasera Paolo Sono Olimpia, madonia Ho 39 anni Vengo da Asti E sono sposata con Damiano E sposata?